in ogni uomo ci sono due uomini uno vuole essere civile di giorno l'altro desidera solo essere selvaggio di notte se un uomo potesse essere entrambi nello stesso tempo dovrebbe essere audace dovrebbe essere pericoloso dovrebbe essere Jack Jack Nicholson Michelle Pfeiffer I'm a survivor I'm not gon' give her I'm not gon' stop her I'm gon' work harder